Io sono costretta a farlo, sono costretta a mettermi a nudo perché altrimenti non riesco ad attirare l'attenzione, perché sono tanti anni che cerco di chiedere aiuto in giro, però mi chiudono tutte le porte in faccia e non so più come fare. Ciao imbrottiti, oggi sono ad Olo in provincia di Venezia e oggi vi racconto la storia di Nicoletta, mamma single, che sta per perdere la casa. Una storia tra disabilità, un po' di sfortuna e anche tanta sofferenza, ma con tantissima voglia di lottare. No, vedi, qua il problema delle scale è che si staccano tutti i battiscopa, quindi entra acqua da tutte le parti dell'Enel, va direttamente dentro il cappotto e non deve andare dentro il cappotto. Vedi? Come se è completamente aperto. Posso fare manutenzione in quella posizione là e dal progetto doveva essere alloggiata a terra. Le infiltrazioni che hanno lasciato segno da tutte le parti. Io ero disoccupata già dal 2006, salvi lavori occasionali, non avevo trovato una stabilità lavorativa. Ne prendevi il reddito di cittadinanza? Non prendevo il reddito di cittadinanza. Nel 2008 si è ammalata Maria Carla, mia figlia. Sì, sono un genitore singolo. Adesso ho 24 anni, l'ho cresciuta da sola con mia madre fino a quando l'ho avuta, che mi è stata di grande supporto. Ma fra il 2008 e il 2011 abbiamo avuto un problema dietro l'altro. Prima si è ammalata Maria Carla e continua ad avere ancora adesso problemi perché è ancora in cura. Mio fratello ha avuto un brutto incidente in moto ed è rimasto invalido. Dopo 20 giorni che mio fratello è tornato a casa dall'ospedale, che abbiamo ricoverato mia madre con un tumore cerebrale, in 3-4 anni ho dovuto occuparmi solo ed esclusivamente della famiglia. Io avendo perso il lavoro nel 2006, io ho perso anche gli assegni familiari per la figlia a carico. Con mia madre vivevo con lei, aveva una pensione minima, però insomma in qualche modo riuscivamo un po' con i miei lavori occasionali, come badante, ho lavorato come donna delle pulizie, ho lavorato come cameriera, in alcuni periodi arrivavo a prendere 32 euro a settimana. Io ho una discopatia multipla alla colonna, non posso stare in piedi troppo in piedi troppe ore, non posso stare troppo seduta, non posso alzare pesi, ho una condropatia ad entrambe le ginocchia, quindi non posso fare le scale, ho un'invalidità del 46%, il 46% dell'invalidità non ti dà niente. A 47 anni decidi di sfidarti e metterti in proprio perché dici non ce la faccio più. Hai venduto la casa di tua mamma e la tua casa per aprire questo B&B. Questo professionista, gli ho chiesto di venire a vedere la casa con me, gli ho detto sai quanto ho realizzato dalla vendita della casa, cioè tu dici che riesco a comprarla e anche a ristrutturarla in modo tale che ne esco magari senza soldi, però parto subito con l'attività ma concludo e chiudo e finisco la casa è finita. I lavori iniziano ad andare avanti, quindi si ristruttura, si briga, ogni tanto salta fuori un lavoro nuovo che non si capisce ma come mai sia venuto fuori, perché vedi qui è successo questo, gli faccio vabbè ma quanto mi verrà a costare? Vediamo, alla fine si faranno i conti. Avevo un preventivo, un capitolato di 31.000 euro. Io in 3 mesi gli ho dato 30.000 euro. Ripeto, io mi fidavo, io questa persona la conoscevo da 30 anni. Il dilungarsi del fare i lavori, errori di calcolo, soprattutto anche sull'impianto fotovoltaico, aumentano le spese, non hai più soldi, vuoi contestare i lavori perché ti sono stati fatti male e ti ritrovi adesso con la casa all'asta, tu cominci a viverci ma devi ancora finire i lavori. Siamo arrivati a 46.000 euro. Ha spiegato meglio le cose che aveva fatto in più e si è fatto fare la firma del geometra, che però non doveva essere fatta a gennaio. Il geometra doveva autorizzare i lavori mentre venivano ad essere svolti, non dopo. Io sono stata costretta per 6 mesi, perché sono stata fuori molto più del previsto, a continuare a pagare un B&B. Se io avessi avuto la casa finita, io iniziavo a lavorare. Mi arrivano le giustizie di pagamento. Nell'aprile del 2020, scusami, mi arriva il pignoramento della casa. È che loro richiedono il pagamento ma non rispondono dei danni fatti. Quindi adesso tu ti ritrovi che hai fatto delle controcause. La prima asta quando è? La prima asta è il 9 novembre. Io per riuscire a pagare tutti e quindi bloccare la vendita all'asta, perché andrei a saldare quello che secondo loro sono i debiti, e avrei bisogno più o meno di 40.000 euro. Quindi la mia necessità è proprio quella di ritornare a vivere, perché in questo momento non sto vivendo. Sento anche la responsabilità come madre di non poter garantire a mia figlia quel sostegno che ogni figlio dovrebbe avere, e io in questo mi sento menomata perché sento che non riesco più ad essere per lei quel sostegno di cui ha bisogno. Quando ti viene a mancare una prospettiva di vita e non sei più utile a niente e a nessuno, perché vieni considerata un peso, puoi anche smettere di vivere, non è un problema. Io però non lo posso fare perché io ho la responsabilità di mia figlia.
Se volete dare una mano a Nicoletta, qua sotto nei commenti vi metto la sua raccolta fondi, se volete dargli un aiuto economico per uscire da questo problema della casa all'asta, ma soprattutto faccio un appello alle aziende del territorio, che può essere per quello che cercava lei come cassiera, un supermercato, un negozio, che sia un lavoro stabile, sicuro, se c'è qualcuno che cerca, c'è una donna preparata che ha bisogno e che fa di tutto per lavorare. Si è sempre arrangiata, ha avuto la dignità di fronte a sua figlia perché era qua di dire queste cose. Mi rimetto al vostro cuore. Io sono costretta a farlo, sono costretta a mettermi a nudo perché altrimenti non riesco ad attirare l'attenzione, perché sono tanti anni che cerco di chiedere aiuto in giro, però mi chiudono tutte le porte in faccia e non so più come fare.